vado che onore parto dalla griglia 2 a quattordicesimo con un cash non mi crashate non mi crashate non mi crashate non mi crashate è volante ottimale fai la parte con le mobile andrea ma che cap andrea io sono ultimo e io sono ultimo alonso pure delle sostituire alla lettone le ferrari sono ultime vernie diciannottesimo mannes diciottesimo no proprio da me si vede andrea che si infila si infila proprio male oh io sto registrando ma si ma capeta si è girato per colpa di andrea attento massi attento massi massi stai attento a be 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 Grazie a tutti. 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 No. Grazie a tutti. a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. a tutti. a tutti. Chi è sul podio. è quinto. a tutti. a tutti. perché a tutti. , e... a tutti. , a tutti. , a tutti. , , , , , a tutti. , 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 ,, ,, ,,, ,,, ,,,, ,,,, ,,,, ,,,, ,,,,, ,,,, ,,,, ,,,, ,,,,, ,,,, ,,,, ,,,,, ,,,, ,,,,, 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 ,,,,,, ,,,,,,,, ,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,, Chi è il secondo? Ma lo fanno girare Questa è morbida, sono fermata per il prossimo pit stop Ma no, è il sei undicesimo Chi è il settimo? Sesto? Non supera i punti così ... ... Fatemi non ringare, è che è nel quinto Tu quando te lo hai sul nuovo? Si Sì, chi è rientrato? Aveva le morbide prima di rientrare adesso Allora fa uno spinto di 11 giri con le morbide A meno che non voglio fare uno spinto con le due A meno che non voglio fare uno spinto con le due A meno che non voglio fare uno spinto con le due Al prossimo giro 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 Allora, Luciano, Tayra, Riccardo, Brumottino, Andrea morbide, Balestra dure, Eken, Lando morbide, Ricciardo, Rosberg dure, Massa, The Power morbide, Kobayashi dure, Gutierrez morbide, Vernia e Magnus dure, Sutil morbide, Massilele, Alonso e Raikon e dure. Al prossimo giro Al prossimo giro Al prossimo giro Oh, i primi Al prossimo giro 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 e io no sberga Grazie a tutti. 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 Emanuele... Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.